sono tanto infelice, eppure non ancora abbastanza felice. Un giorno che lei fu seppellita, cadde la neve. La sera andai al cimitero, c'era un vento gelido come d'inverno. Presi la vanga dalla rimessa degli utensili e cominciai a scavar via terra con tutte le mie forze. Mi sembrava di sentire il suo caldo respiro rimuovere il vento carico di nevischio. Ebbi la certezza della sua presenza, non sottoterra, sopra, e la presenza rimase finché non colmai la tomba e poi mi accompagnò a casa. Rivisto. Io ero sicuro che la l'avrei vista. Mi precipitai sopra in camera sua. Mi guardai intorno ansiosamente, mi pareva di vederla, di sentirla, invece non la vedevo. Devo aver sudato sangue, allora tanta era l'angoscia del mio desiderio, l'ardore delle mie suppliche. Lei mi appariva come sempre era stata in vita, simile a uno spirito maligno. Da quel giorno sono stato più o meno lo zimbello di quella tremenda tortura infernale che mi sottoponeva ai nervi una tale pressione che se non fossero stati resistenti come corde di violino... Era lunga, si sarebbero allentati. Quando mi sedevo in sala a leggere mi pareva che se fossi uscito nella brughiera l'avrei incontrata e quando camminavo nella brughiera che l'avrei trovata a casa a leggere. Così uscito dovevo sempre rientrare. Se dormivo nella sua camera lei era sempre fuori. Allora chiudevo gli occhi e mi entrava in camera oppure posava la sua cara testa sul cuscino di quando era una bambina piccola. E dov'è il perdono? Io mi pento eppure mi dispero. L'inferno combatte con la grazia entro il mio petto. Che devo fare per sfuggire alla trappola della morte? Quel vecchio stolto e vigliacco che mi parlava male di Lucifero e del nostro inferno, quel vecchio tormento. Farò quello che posso. Senti, amico, adesso ti chiedo davvero l'ultima cosa. Tu l'hai vista, vero, quella bella Elena divina, divina? Fai vedere anche a me, una volta sola, soltanto un bacio. Questo è il volto che mosse mille navi. Questa è la bocca che incendiò Ilio. Baciami, dolce Elena, e con un bacio dammi l'immortalità. Oh, mi succhiano l'anima queste labbra, guardala, vola via. Venite, venite, dolci labbra, restituitemi la mia anima. Qui mi poso io. Qui abiterò perché c'è il cielo in queste labbra. Sarò paride per amor tuo, sfiderò Menelao, vestirò i tuoi colori e nella lotta ferirò Achille nel tallone, tornerò vincitore a te, Elena, per un bacio. Sei più dolce dell'aria della sera, più radiosa di 100.000 stelle, più calda della fiamma di Giove, più ardente del re dei cieli nelle braccia vogliose di Aretusa. Nessun'altra donna sarà mai la mia amante, nessun'altra. Ma che dici? Ma che stai dicendo? Devi essere malato di solitudine.